Dopo aver incollato con colla a caldo gli estremi dei cerchi in legno e gli estremi del tubolare più o meno in corrispondenza, con ago e filo andiamo ad avvicinare con dei punti incrociati, anche allungati e blandi, in modo da non smagliare il tubolare, gli estremi sia da un lato che dall'altro della ghirlanda del tubolare che abbiamo infilato in questo doppio cerchio autoprodotto. Un piccolo punto per fermare il lavoro e andiamo sull'altro lato della ghirlanda a fare la stessa cosa per avvicinare il più possibile i lembi. Procediamo nello stesso modo fino in fondo. Realizziamo i pistilli per tutti i nostri fiori che utilizzeremo per la composizione. Il fiore principale avrà bisogno di questo ovetto, l'ovetto più grande che abbiamo sezionato in precedenza. Con un punteruolo lo foriamo bene al centro e in particolare nella parte piana andremo ad allargare ulteriormente il buco per accogliere meglio il pistillo che andiamo a preparare. Con una barretta di 12-13 cm di filo di alluminio animato ed un ciuffo, un ricco ciuffo di pistilli, anche misti bianchi e rosa, andremo a realizzare il pistillo. Pieghiamo un'asola con l'aiuto di una pinza che accoglierà il nostro ciuffo di pistilli al centro. E stringiamo bene con la pinza quest'asola, fissando saldamente i pistilli. Pieghiamo a metà ed andiamo ad affrancare ulteriormente, stringendo con del filo zincato il ciuffo piegato. Con il tronchesino tagliamo il filo e rifiniamo il tutto con guttaperca verde. Rivestiamo bene tutto lo stelo voilà. Andremo ad inserirlo con un pochino di colla a caldo per fissarlo ulteriormente all'interno dell'incavo che abbiamo creato. Questo sarà il pistillo del fiore più grande principale. Allo stesso modo creiamo un altro pistillo che non avrà però l'ausilio dell'ovetto. Per i boccioli utilizziamo le piccole uova che abbiamo dipinto precedentemente con 15-16 cm di barretta metallica verde, in questo caso questa più leggera. Andiamo a creare con una pinza a un paio di centimetri circa da un capo del filo una spiraletta e pieghiamo in questo modo sia lo stelo che il pezzettino che ci servirà all'interno dell'uovo. Anche queste piccole uova sono state forate con il punteruolo. Inseriamo un pochino di colla a caldo nel foro e andiamo ad affrancare ed inserire ed affrancare il nostro pistillo, il nostro rametto di filo metallico. Rifiniamo
Ripetiamo la stessa operazione per tutti e tre i boccioli. Iniziamo a preparare tutte le corolle necessarie alla realizzazione dei nostri fiori e boccioli, nonché della nostra bimba bocciolina. Dobbiamo tagliare 4 pezzi di primette rosa baby bianco, leggermente più grandi dello stampo a 5 petali del kit Ticas Silvestre. 4 corolle saranno esclusivamente realizzate con il tessuto primette. Andiamo quindi a crearle con il consueto metodo, e cioè tagliando il pezzo, come vi ho detto, più grande leggermente dello stampo, lo poggiamo sulla piastra del ferro da stiro veramente molto molto calda e andiamo a scaldare il pezzo di tessuto accuratamente. Abbiamo preparato nel frattempo lo stampo già pronto con i punti di registro, in modo da non perdere tempo nel momento in cui andremo a poggiare il tessuto sullo stampo e a chiudere il controstampo. Premiamo molto bene fra le mani e attendiamo qualche attimo che si raffreddi il tessuto prima di toglierlo dallo stampo. Per realizzare invece le 2 corolle necessarie in tessuto primette doppiato con il velo fluffy, abbiamo bisogno di utilizzare il nostro telo da stiro antiaderente. Su un piano da stiro morbido, il consueto che usiamo per stirare, poggiamo il nostro telo antiaderente, un quadrato sempre tagliato leggermente più grande del nostro stampo Ticas Silvestre di tessuto primette. Dal lato, nel mio caso, ho scelto di farlo dal lato rosa baby. Un quadrato di resina adesiva e un quadrato sempre delle stesse dimensioni di velo fluffy. Li sovrapponiamo in questo modo. Pieghiamo il telo antiaderente, in questo caso possiamo fare con un telo solo. Se avessimo un tessuto di dimensioni più grandi avremmo bisogno di utilizzare 2 teli. Poggiamo il nostro ferro da stiro molto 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 caldo e facciamo sciogliere la resina adesiva che unirà i 2 pezzi di tessuto, la primette al velo fluffy. Abbiate pazienza affinché aderiscano perfettamente e accumulino sufficiente calore per poter stampare nel miglior modo. Con il pezzo ancora caldo andiamo ad inserirlo nello stampo e, come di consueto, premiamo accuratamente i bordi a panino affinché si imprima perfettamente la corolla. Anche in questo caso attendiamo che il pezzo si raffreddi prima di toglierlo dallo stampo. Allo stesso modo realizziamo 3 corolle con solo il velo fluffy leaves, in questo caso doppiato con la resina adesiva. Applichiamo uno strato di velo, uno strato di resina, un secondo strato di velo fluffy, ricopriamo il tutto con il telo antiaderente, andiamo a scaldare accuratamente affinché si sciolga la resina.
facendo aderire perfettamente due strati di tessuto. Prendiamo il nostro telo, lo inseriamo velocemente nel tool stampo, controstampo e premiamo. Anche in questo caso, come sempre, attendiamo che il tessuto si sia raffreddato prima di toglierlo dallo stampo. Dopo aver ritagliato accuratamente tutte le corolle che abbiamo impresso, procediamo a tematizzarle con le sfumature per rendere i nostri fiori più delicati e naturali. Per quanto riguarda le corolle, utilizzeremo l'inchiostro Versa Magic Pixie Dust e l'apposito morbido pennello. Andremo quindi a sfumare con l'inchiostro ogni corolla, enfatizzando maggiormente il centro del fiore o a piacere il bordo del fiore, procedendo in questo modo su ogni corolla a nostra disposizione. La stessa cosa faremo per quanto riguarda le corolline di sepali, utilizzando invece l'inchiostro Memento Pistacchio. Realizziamo ora tutti i fiori necessari alla nostra composizione. Pratichiamo un foro al centro di ciascuna corolla. Iniziamo con il fiore principale, che ha l'ovetto, con il pistillo con l'ovetto. Inseriamo la prima corolla solo in tessuto primette e con un punto di colla caldo abbracciamo il pistillo in modo da coprire completamente l'ovetto di polistirolo. Proseguiamo poi con gli altri petali in sequenza, lasciandoli morbidi. Inseriremo gradatamente tutte le corolle per creare questo grosso fiore principale. Completiamo il nostro fiore inserendo anche la corollina di sepali, sempre dopo aver praticato il forellino per poterla infilare. Affranchiamo anche queste foglioline e il primo fiore è pronto. Procediamo con il fiore invece con il pistillo senza ovetto, che utilizzerà soltanto una corolla di tessuto primette doppiato con il velo fluffy. Per realizzare i delicati boccioli necessari alla nostra composizione utilizziamo due corolle in tessuto primette ed una corolla in velo fluffy doppio, in questo caso divise in questo modo. Per lo stesso modo tagliamo a metà la corollina di sepali. Per ogni bocciolo useremo solo tre foglioline. Le corolle in tessuto primette le enfatizziamo maggiormente
sfumando con l'apposito pennello e il colore memento pistacchio il bordo del petalo in modo da donare questo effetto delicato e naturale. Con il pistillo che abbiamo preparato con l'ovetto dipinto andiamo a creare il nostro bocciolo, semplicemente avvolgendolo ed incollandolo con colla a caldo. Nello stesso modo andiamo ad incollare le tre foglioline di sepali. Per realizzare la nostra bimba bocciolina utilizzeremo la sfera da 3 cm e l'ovetto di polistirolo da 4 cm di altezza che abbiamo precedentemente dipinto. Con una barretta metallica lunga circa 18 cm alla quale pratichiamo la soletta come vi ho mostrato per i boccioli, andiamo ad ingambare, dopo aver forato con un punteruolo l'ovetto in questo modo, andiamo ad incollarlo in modo da fissare quello che sarà il corpo della nostra bocciolina. Inseriamo sopra il corpo la corolla di tessuto primette che abbiamo preparato in precedenza, forandola al centro ed inserendola come abbiamo fatto per gli altri fiori. Creando il grazioso abitino, foriamo al centro l'ultima corolla di sepali e completiamo il grazioso abitino della nostra bocciolina. Prepariamo ora la testolina. Tagliamo dal tessuto il cerchio, la circonferenza del nostro viso Joël. Ed impunturiamo tutta la circonferenza a punto filza per poterlo arricciare intorno alla sfera predisposta. Avendo praticato precedentemente il foro, con uno spillo mi fisso la posizione del viso, del nasino, in modo che non si sposti e di avere il forellino preparato nella posizione consona. Arricciamo accuratamente la testolina . Fissiamo con un nodo ed eventualmente con un puntino di colla a caldo. Completiamo la nostra bocciolina. Tagliamo 10 fili da circa 16 cm. Li leghiamo al centro con il filo zincato creando questa matassina. Inseriamo la testolina attraverso il foro che abbiamo praticato in precedenza sullo stelo preparato. Andiamo ad incollare la testolina in posizione sul corpicino già vestito.
completiamo la nostra bocciolina incollando un fiocchetto realizzato con 15 cm di nastro liana cord sotto il mento. Incolliamo ora la capigliatura realizzata con il nastro liana cord. Il punto di legatura andrà fissato sotto la nuca. Andremo poi a distribuire tutti i capelli incollandoli con colla a caldo a copertura sia della brutta, diciamo, arricciatura sul retro, tutti verso l'alto in questo modo, fissandoli con colla a caldo sia sulla nuca che poi intorno al viso. Rivestiamo lo stelo della nostra bocciolina con guttaperca verde. Creiamo infine un delicato ramaggio utilizzando i fiorellini Silene Rosa. Ad una barretta di circa 20 cm di filo metallico, torciamo lo stelo di un primo fiorellino. Andiamo poi gradatamente a rivestire con la guttaperca lo stelo prima di inserire i successivi elementi. Incolleremo al nostro stelo qualche rametto delicato di paisley verde, verde salvia, inseriamo un altro fiorellino di silene e proseguiamo nell'abbellimento del nostro delicato ramage, incollando gli elementi e rivestendo con la guttaperca verde. Completiamo il nostro rametto incollando le tre foglioline della mezza corolla di sepali che abbiamo utilizzato e che avanzeremo dalla realizzazione dei boccioli.